Hai sentito la voce che hanno messo in giro? No? Vieni qua Vieni Avvicinati Te lo dico io No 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 ok Troppo vicino Troppo vicino È uscito Finalmente Il mio quarto libro Kendal La prima avventura Si torna indietro nel tempo Flashback di quando eravamo tutti quanti bambini E vi raccontiamo di come siamo diventati amici E delle peripezie che abbiamo dovuto affrontare Lo potete già preordinare su Amazon Il link lo troverete qua sotto in descrizione Oppure cercando Kendal la prima avventura E uscirà in tutte le librerie il 24 settembre Mi raccomando ragazzi Approfittatene perché lo scorso anno il libro è andato a ruba È andato sold out Quindi non pensateci troppo Anche perché chi lo preordina Riceverà una piccola sorpresina Ma di questo ve ne parlo nei prossimi giorni Intanto preordinate il libro su Amazon Fidatevi Ne vale la pena Ciao vi lascio al video Basta è finito lo spot puoi andare Ti ho detto puoi andare è finito Vabbè Sei ancora qui Bella faccia La vedi questa coppa? Però non molto sarà mia Ahà Contaci Perché ti distruggerò Sono bagato Sono bagato No non sei bagato sei solo stupido Sono bagato Quest'oggi ti ho portato in randomania Un gioco in cui dovremmo sfidarci in pvp Però sarà tutto casuale Veramente? Sì Vabbè vuoi vincere facile lo sai che io non è il pvp Ecco lo sapevo ora No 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 Non premere il pulsante rosso Non si deve premere un pulsante rosso Non esplode nulla Ok il primo blocco che ho ottenuto io è uno shrieker Tu cos'hai? Ma io ho dei piedini Vabbè tra sei secondi tanto cambia Ricordati che questi blocchi li dobbiamo utilizzare per affrontarci Ah Fantastico Eh beh sei già messo meglio di me C'hai una spada No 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 Ma che io ho la spada? Ma l'ho vista che hai la spada No ma no Io sto trovando solo blocchi Ascolta ma comunque ti piace vincere è facile Lo sai che io nel pvp non sono bravissimo Ma questo è random come vedi io non ho armi per difendermi Tu invece sei già tutto equipaggiato Ti prego un arco ti prego Ok ora si ragiona No Io non faccio il ponte fin quando non ottengo un'arma Nemmeno io Tanto tu non hai blocchi secondo me Oh un arco Non è vero Adesso arrivo da te Io non sto trovando niente te lo giuro Non posso usare sta roba Oh ok Questo è utile questo è utile Ho messo un oggetto ogni sei secondi No Cos'ho spawnato La Volt non la conosci della 1-21 No Ok altri blocchi Piano piano ci avviciniamo Dammi una spada maledizione Vieni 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 Ma che vieni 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 Ancora blocchi Ancora blocchi su blocchi Vieni che ti faccio passare io la voglia Alla Oh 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 Guarda cosa ho in mano Non vale No non vale Vuoi un po' di carbone Guarda qua adesso cosa si fa Aspetta Comunque io purtroppo Iniziamo a salire un po' Così ti ammazzo dall'alto No ho anche il mouse rotto io comunque Non te l'avevo detto Eh poveri Oddio no Sto blocco di nederite lo potevo usare Oh mi dispiace Sei stupidino Poverino c'hai il mouse rotto eh Eh sì Quindi non puoi combattere No Quindi se perderai è per quello Cosa c'ha in mano? Dei girini Cosa c'ha Che è sto robo? E' costato il warden Che è sto robo? Ma ti sei dimenticato come si gioca a Minecraft? Ne che spawn qualcosa adesso Ah può essere Magari ti ammazza Come può essere? Io mi sto facendo la mia scampagnata qua per i fatti miei Comunque sei un maledetto Perché ora sentiamo Ogni volta boh devi barare È random È random Sai cosa significa random? Passo a vedere io Vessante All'attacco Cos'è il vessante? All'attacco Oddio No no Sì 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 vai contro di lui Bravo Non contro di me Non contro il tuo padrone Godo Rido troppo Non contro il tuo padrone Oh io c'ho anche l'acqua adesso Non contro il tuo padrone Vai contro di lui Perché tu sei stupido? Allora è in sentenza Ma si restringe Certo che si restringe Devi andare avanti eh Eh dimmelo adesso Grazie Stai già morendo No Kenna non c'è Mi serve la mano Sei imbarazzante Mi serve la mano Ma sei imbarazzante Vabbè 1 a 0 Come vedi c'ho la coppa Maledetto no basta Allora facciamo più blocchi Più velocemente va 1 ogni 2 secondi Mi sono auto ucciso Ti rendi conto? Sì va bene Stai ancora piangendo Mi sono auto ucciso Andiamo Altro che tu Mi sono auto ucciso Ammira la mia coppa T'è l'unica coppa che puoi avere La coppa del nonno Ti ricordi? La coppa dei campioni Cos'è quel suono? Sto suonando Oddio che paura Il grillo di guerra Di battaglia Allora visto che c'è il bordo E non so come hai fatto Non accorgere Ho trovato i pantaloni in edelite Oddio Cosa mi serve sta roba? Aspetta Tutto può essere utilizzato come arma Bella faccia Tutto può essere utilizzato Todo Todo è il mondo Todo è il mondo È un'arma Aspetta Vi devo sistemare le armi Perché non ne ho Ma quanti blocchi hai tu? Guarda che pagliaccio No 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 Raga non ho blocchi io Come fa? Come fa ad essere così? Oh però ho una spada Adesso E adesso cosa? Adesso ci c'ho Guarda qua Guarda un po' la spada che ho Adesso si L'hai mancata L'hai mancato Cosa succede? Prendi questo No ehi Cosa mi hai lanzato? Niente non ti preoccupare Maledizione Dammi dei blocchi E adesso? Adesso? Adesso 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 Tartor Master Vieni No No Ok ok si sale Si combatte No Ti ho ucciso Non è vero No Di sotto è cascata C'ho la super lentezza ragazzi Non posso muovermi È cascata di sotto Arrivo arrivo Grande Che colpo di fortuna Guarda che roba Guarda cosa ho trovato Vai di sotto Si Si Mannaggia Mannaggia Mi stavi per uccidere Ma muori Ma muori Ma morirai Vai si Vai si No Oh è andata via l'acqua No Vai via Te ammaccio prima Non ci posso credere Guardami Guardami Si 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 guardami Guardami sto cavolo Bella faccia Hai ottenuto 30.000 blocchi Guarda lì Guarda lì Hai visto? Si 30.000 blocchi hai avuto Aspe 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 Utilizziamoli in modo saggio Eh perché il castoro eh serve Uh bello qua Ma dove stai andando? Fai tutto il furbo Ma guarda sto No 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 io ho piazzato il blocco L'avete visto Io ho piazzato 2 a 0 No questa non vale Si è bagato il gioco 2 a 0 Si è bagato bella faccia 2 a 0 si Tu non capisci Si è bagato 2 a 0 si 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 Non è 2 a 0 Si è bagato Si è bagato Anche la coppa nella mia testa Non so come spiegarglielo Che si è bagato veramente Non so come Non so come fai ad essere così nappo Va bene Adesso ti massacro Non ne vincerei più neanche mezza Sappilo È appena È appena tornato il mio spirito competitivo Vuoi piangere un po'? Eh si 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 Puoi piangere un pochettino Ride bene chi piange ultimo Ride bene Uh guarda cosa so qua Chi piange bene Guarda nella mia mano Lo vorresti eh No non mi frega nulla Cos'è È un diamante Elytra Ma che Elytra Tu hai buttato l'Elytra Ma no no ho buttato Spazzatura Sei totalmente impassitos Totalmente Totalmendes Sei totalmente No oi Allora questo è powder Quindi cade giusto Si No Normal Kendall fai il bravo eh No fai tu il bravo Io non ho armi Ok Oh la mia solita fortuna Questa roba Cosa ci faccio con lo stra Oh ok Eh vabbè Allora sei scemo Sei bravo Dove sono? Guarda che scemo Guarda che scemo Ma non l'ho visto Dov'è? Sì Ma è invisibile Sei tu invisibile anche Maledetto Vai giù No L'ho ucciso Dov'è? Non è vero Sei caduto Non è vero Sì che sei caduto Aspetta Oh mio dio No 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 Perché mi sono annaggiato una pozione di Eh non è possibile Oh mio dio No dov'è dov'è? È ancora invisibile Dov'è? Ma vai giù Ma ti vedo Imbecille Silenzio Guarda che ti raggiungo eh Non ho niente da utilizzare Qualcuno mi aiuti Posso usare solo l'ingegno Cos'è sta roba? So esattamente cosa fare Non era sto nabbo No No non farlo Cosa stai facendo? Kendall fermati Chi era il nabbo? No Non farlo Ops È finito Ah Un wither Attaccalo wither Ma com'è possibile? Ma attacco il wither grande Com'è possibile che hai sponato un wither? No sei un maledetto Ma il wither Ma il wither Ma il wither Non è vero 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 Sì No Sì ho vinto E godo E godo Stupido wither Siamo due a uno Ma che due a uno? Due No no Due a due sta Due a uno No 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 Prima valeva Due a uno No per la faccia te lo giuro Mi sono buggato No no Io adesso voglio che tutti i tuoi fan Scrivano qua sotto Che Bari Che non è giusto Non è vero Innanzitutto Bari è una città della Puglia No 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 Veramente No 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 Veramente No no Infatti No no dai No no ma È veramente Bari Ah veramente No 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 ma Varare si sta Veramente dico Veramente Dove stai andando tu Oh È zitto Bella mira Dai torna un po' qua Torna nel mondo degli umani Basta scappare Arriva arriva Sola shiburi dena Bella faccia Scusa Sono diventato un attimo giapponese Ti faccio diventare io Io sto aspettando solo dei blocchi Ciao No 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 Ciao Chiudo Se solo avessi più blocchi Questa è la risata dei ricchi Dai ma nasconditi Basta Dai cadrai Cadrai Perché ti hanno dato la canna da pesca Perché non ti lamenti Perché sono un god Come faccio a piazzare questo No maledetta torta Ora faccio questo Sali Allora intanto sto lama lo bruciamo giù Dai ma no ma povero lama Vieni qua Vai Vai giù Basta Basta Non eri il campione Non avevi vinto Eh so dei blocchi un po' schifi Sì piccolino Eh piccolo Ah No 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 Guardate per un attimo Sono morto Per un nulla Ero caduto con te Cioè non l'avevi nemmeno capito Non avevi nemmeno capito Che non sono riuscito a fare il salto Ero caduto No no avevo visto ma eri sopra di me 2 a 2 Come hai Come ho fatto No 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 3 a 2 C'è scritto nel tabellone 2 a 2 Oh pozione di forza L'hai eliminato prima Hai eliminato la partita Io non sto trovando niente Oh Non sto trovando niente Blindness Sono diventato cieco Bella faccia non ti vedo più Sta sito Sta di faccio vedere io Ehi porta rispetto agli anziani eh Eh infatti 46 anni si sentono Porta rispetto chiaro 46 anni si sentono eh Akandal Ragazzino Boomerino Io so Ma vabbè Oh finalmente un'arma Oh Vieni avvicinati Sai il coraggio Vai Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando un po' No no te aspettami che arrivo Guarda che torre inutile che sto facendo Te aspettami Aspettami che arrivo Oh una bella spada in ferro È quello che ci fa Zà prima avevi la canna da pesca Ladro Ladro Me l'ha data Me l'ha data il gioco È random Me l'ha data il gioco Me l'ha data il gioco Me l'ha data il gioco Me l'ha data Senti tu non mi prendi in giro In questo modo chiaro Stai zitto Ti faccio vedere io Cos'hai fatto cadere? Eh Non si fanno cadere le cose Nooo Non ti posso colpire con le uova Ah questo Questo Uh ci sta Uh Si sale Si sale alla maniana Cos'hai? Il corno Qualcos'altro di buono dai Dobbiamo arrivare in cima Dove vai? Eh? Dove vuoi arrivare? Dimmi un po' piccoletto Eh adesso? Adesso cosa? Adesso che succede? Eh non lo so che succede Dimmi un po' Che succede Che cosa sta per succedere fra poco? Nooo È un altro wither Come hai fatto a spawnare il wither prima a proposito? Eh non si può dire Non si può dire? Non si Non me lo sai dire Non si può dire No Cosa fai? No vabbè Non pensavo che Oh mio dio Mi sta auto uccidendo Fai silenzio quando gioca il boss Ho anche il mouse rotto comunque Ah si si E cos'altro? Anche le mani? Le mani Ehi Quasi Cosa stavi tirando? Tu non ti preoccupa di niente Cosa stavi tirando? Ciccio Scudo Blocco Ah c'hai il creeper Vuoi essere la mia stessa tattica di prima Sapi che non funzionerà piccoletto Oh Ho schivato il veleno Dov'hai fatto? Schivato il veleno Dov'hai fatto a schivarlo? Perché sono un pro Mi dissi adesso come No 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 Non mi fa piazzare i blocchi Sì Sì Ci deve essere qualcosa che posso utilizzare Vinto Vinto Sì No no non è possibile Sì Quattro a due Quattro Quattro Sai leggere? Quattro Tre Due Vedi? Tre Due No prima non l'hai preso No Prima si era buggata Dai clicca quel pulsante Cliccalo tu Perché ti sei spaventato? L'hai letta in un modo E cliccalo tu Senti basta andare in alto come i nabbi Ora affrontiamoci Deve trovare dei modi Deve trovare dei modi Ecco perché io sono più bravo a usare il cervello Vedi Hai aspettato che il bordo mi raggiungesse Eh ma perché usare l'intelligenza è logico Ma non mi faceva piazzare i blocchi Non c'entra nulla Ti farò rimpiangere di essere nato Stupido pollo Night vision let's go Ti faccio passare la voglia di fare lo scemo Ti faccio passare la voglia di essere nato Coralli, fiori, axolot Coralli Ma come hai fatto tu a fare una torre così alta? Cioè lui trova solo blocchi ragazzi Visto che ti Guardalo Guardalo la torre ha fatto in cielo Dai Sittisciti Che barone Guardalo Sì dai No no ma diamogli altri 100 blocchi Ma per piacere a me continua a darmi delle pozioni inutili Sai cosa sei? Questo Dai pozione di fortuna Speriamo funzioni E adesso Piccolo nannerottolo dove ti nasconderai Dove sei? È invisibile È pure invisibile Non sono invisibile No dai per la faccia però non vale veramente Cioè io non sto trovando un blocco Adesso arrivo tranquillo Dai Smettila Oddio Eh certo Cioè lui c'ha tutti i blocchi E poi c'ha i boss Prima il wither Poi questo Fammi vedere Fammi vedere se è truccato Oh la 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 Ho vinto un'altra volta Ok senti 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 Oh la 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 Per una volta sei riuscito effettivamente a battermi Però io adesso ti propongo una cosa che facciamo sempre nei miei video quando ti batto Si fa l'ultima Chi vince ha vinto tutto No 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 ma mi so stacca Aspetta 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 cos'è che sento No 10 anni ma lo fai apposta Lo fai apposta perché dopo ho vinto sono il migliore Si rifà Chi vince questo vince tutto non potrai avere fortuna per sempre Oh non può ammettere di perdere una volta Potrai avere fortuna per sempre Letto inutile Guarda guarda lui Guarda lui guarda lui Ma cosa guarda lui cosa Io non sto trovando niente Sto piangendo Dijano lo vedi Ti spacco tutto Ma si facciamo la bella delle belle eh Chi vince questa vince Todos Ma non è vero niente Todos è il mondo Non è vero niente Si è vero Oh quando giochiamo uno contro l'altro e io le vinco tutte ti do sempre l'ultima chance Ma mai non è vero Sempre Mai I fan possono testimoniare Maggia torce cosa me ne faccio Ciotole Le ciotole Non le voglio le ciotole Calmo Non mi blocchi Ci sono ci sono ci sono Ormai è andato Sono la stessa altezza ci sono Ma che ha la stessa altezza guarda Guarda come va su Adesso gli regalano Lui la corazza in diamante Io la corazza in maglia Ma sai cos'è secondo me il gioco ha capito Chi è il vero pro e chi è il nab E quindi ti aiuta Ma sta zitto Oh è tutto quello che dice Mi sta iniziando a pensare che sia così Guarda tu hai sempre più blocchi di me Ti aiuta Tutto quello che dice è nabbagine E cos'è? È nabbagine Cos'è una nabbagine? Una nabbagine ho detto Guardalo guardalo Ancora blocchi Ancora blocchi Mamma mia quanto piangi Pazzesco Baciato dalla fortuna Sì baciato da cosa Ti faccio vedere io Baciato da cosa Adesso ci avviciniamo eh E ora si piange carino Stai indietro Stai tu indietro Stai indietro Questa è la mia zona Non ti avvicinare Hai capito che è la mia zona Guarda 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 che li dai blocchi Ma stai zitto Ma stai patetico Guarda Dai pigliati instant damage Scemo Oh Silenzio No Ok sono salvo No vabbè dai Come faccio Come faccio a salvarmi Vabbè dai Come faccio Ok Oh mio dio Vabbè dai No me la devi far fare questa Me la devi far fare cosa? Se mi salvo così Sono un pro Guarda te questo No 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 Fai mi piacere i blocchi Maledetto Vai di sciotto No non vale Battere via Non vale Non vale Non vale Non vale Dai Chi vince questo Vince tu Va bene Ragazzi per una volta Mi ha battuto Ma soltanto Perché questo gioco È totalmente random E ha avuto tantissima fortuna L'avete visto tutti L'avete visto tutti Che schifo Ma non lo farei mai Guarda piuttosto Mi butto lì sotto Ciao Ciao